Consiglio regionale ricorda Raffaele Del Cogliano. Si è svolta nella sala della biblioteca del Consiglio regionale della Campania la cerimonia di consegna dei riconoscimenti agli agenti della Polizia di Stato, della Guardia di Finanza e dei Vigili del Fuoco. Una data ed un luogo non casuali, visto che proprio il 27 aprile del 1982 Raffaele Del Cogliano, allora assessore regionale al lavoro della Regione Campania, e dal quale è stata poi intitolata la biblioteca del Consiglio regionale, moriva sotto i colpi delle Brigate Rosse insieme al suo autista Aldo Iermano. Alla cerimonia hanno partecipato il questore della provincia di Napoli, Alessandro Giuliano, il comandante provinciale della Guardia di Finanza di Napoli, il generale Paolo Borrelli, il direttore regionale dei Vigili del Fuoco della Campania, Emanuele Franculli, i consiglieri regionali Erasmo Mortaruolo e Luigi Abbate, oltre ovviamente al presidente del Consiglio regionale, Gennaro Oliviero. Quindi ricordi Raffaele Del Cogliano, il Consiglio regionale con la legge di stabilità ha inteso ricordare questo giorno di lutto per le istituzioni democratiche con l'istituzione di un premio da devolvere alle forze dell'ordine e a chi si occupa della nostra sicurezza personale come i Vigili del Fuoco. Ricordando sempre che abbiamo già un premio che riguarda Nassiriya e i Carabinieri dell'Esercito, dovevamo colmare questa lacuna, la colmiamo in nome di Del Cogliano e stamattina, vicino alla biblioteca che è intestata allo stesso Del Cogliano, facciamo questa iniziativa. Nel corso della cerimonia sono stati consegnati riconoscimenti, tra gli altri, alla memoria del vicequestore della Polizia di Stato, Ciro Lo Maistro, funzionario responsabile del contingente del reparto mobile, al luogotenente della Guardia di Finanza, Antonio Baldassarre, alla memoria del sovrintendente capo della Polizia di Stato, Giuseppe Vergolino, al luogotenente Carmine Vitale e ai Vigili del Fuoco Antonio Formisano e Raffaele Aralli, all'assistente capo coordinatore della Polizia di Stato Vincenzo Scognamiglio.